Avevo, avessi, viene usato nello stesso modo in inglese come in italiano, cioè sono entrambi dei trampolini che ci portano direttamente sul participio passato del verbo che segue. Avevo fatto, fatto è un participio passato. Avessi fatto, fatto è un participio passato. Quindi noi sappiamo che avevo si dice had e avessi si dice anche had, quindi avevo e avessi entrambi bisogna dire had e poi seguire da questo sul participio passato, cioè si cade poi sul participio passato del verbo che segue. Come diresti quindi, se l'avessi, visto. E come diresti, se l'avesse fatto. Quindi se l'avessi visto, if, I, avessi si dice had e andiamo poi direttamente sul participio, quindi if I had seen him, oppure it. If I had seen him or if I had seen it. Se l'avesse fatto, lui, se lui, se lui l'avesse fatto, if, he, l'avesse, had, fare al participio, quindi done it. If he had done it. If I had seen him. Bisogna quindi sempre utilizzare questo participio passato dopo questa forma had, quando è usato come ausiliare. Come diresti, se l'avessimo comprato. E se l'avessi preso. proviamo. Se non l'avessi preso. Se non l'avessi preso. Come diresti quello? se l'avessimo comprato. Quindi qua il soggetto è noi. Quindi if we had. Ok? E quindi andiamo adesso sul participio del verbo bought it. If we had bought it. Se l'avessi preso. Io. se io l'avessi preso. Quindi if I had. Sempre had. Cambia mai. If I had taken. Taken è il participio di take. Quindi if I had taken it. If I had taken it. Se non l'avessi preso. quindi if I had. E adesso mettiamo il negativo non dopo l'ausiliare had. Quindi if I had not taken it. If I had not taken it. Questo had not lo sentiremo solvente come hadn't. Hadn't contrazione. If I had not taken it. Serve così che lo sentiresti. Allora. Come diresti? Sapevo. E non sapevo. prova se l'avessi saputo. Ce l'avrà. Ce l'avrà. Lui ce l'avrà. Proviamo questo. Ce l'avrebbe. Ce l'avrebbe. Proviamo. Avrebbe aspettato. L'avremmo. L'avremmo fatto. L'avremmo fatto. O proviamo non. Non l'avrei comprato. Non l'avrei comprato. Ok. Quindi sapevo. I. Passato di sapere. New. I knew. Non sapevo. Passato. I didn't. not. Segnaliamo con il did e il negativo not. Quindi I didn't. Verbo all'infinito senza to. Quindi I didn't know. Se l'avessi saputo. Quindi if. Avessi had. Però è solo io. quindi if I had. Participio. Passato di sapere. Aggiungiamo la N qua. If I had known. If I had known. Ce l'avrà. Ce l'avrà. He. Ce l'avrà. Faccio una previsione futura senza evidenza. He will have it. Per bovere al futuro. He will have it. Ce l'avrebbe. È la stessa cosa. Solo che cambia will. Diventa condizionale. Se vogliamo. He would. Questo ebbe. Si dice con would. He would. He would have it. He would have it. Avrebbe aspettato. Quindi avrebbe. Abbiamo detto would have. Quindi lui avrebbe aspettato. He would. Have. He would have. Poi aspettato. Waited. Avrebbe aspettato. He would have waited. L'avremmo fatto. Adesso we would have. Non è lui avrebbe ma è noi avremmo. Quindi we would have. Cambia solo qua il soggetto. He. We would have. Participio adesso di fare. We would have done it. We would have done it. Ricordati che dopo questo have andiamo a cadere sul participio. Non l'avrei comprato. I would. Allora adesso negativo. I would not have. Participio. Quindi bought it. I would not have bought it. Ok. Allora facciamone altri. Quindi. Allora se l'avessi saputo. Come diresti quello. E come diresti. Non. Non l'avrei. Comprato. Se. L'avessi saputo. Non l'avrei. Comprato. Se. L'avessi saputo. Proviamo. Se. Me. L'avessi. Detto. Se. Me. L'avessi. Detto. L'avrei. Preparato. Per. Voi. Comprato. Come diresti. Quello in inglese. E proviamo un altro. Se. Avessi. Saputo. che. Lo. Che. Lo. Volevi. Avere. Avere. L'avrei. Comprato. Per. Te. L'avrei. Comprato. Per. Te. Allora andiamo. Andiamo con il primo. Se l'avessi saputo. Quindi. If. I had. Known. Se. Se avessi saputo. Lo. If I had known. It. If I had known it. Non l'avrei. Comprato. Se l'avessi saputo. Quindi. I. Allora. Avrei. Comprato. Quindi. Avrei. Would have. Ma è negativo. Quindi. Would not have. I would not have. Bought it. It. Quindi. Non l'avrei. Comprato. I would not have. Bought it. Se. L'avessi saputo. If. I. Had. Known. It. Ovviamente. Qua. Abbiamo questo. It. It. Non è proprio necessario. Ripeterlo. Puoi dire. If I had. I would not have bought it. If I had known. Non è. Obbligato. Ripetere. It. Lo sto solo mettendo per. Cercare di far corrispondere con l'italiano qua. Allora. Se me l'avessi detto. Quindi. Doviamo usare il verbo tell. Quindi. If. If. Had. Told. Me. Ok. Se tu. Se tu. L'avessi detto. A me. Letteralmente. Se me l'avessi detto. Se tu. L'avessi detto. A me. Ok. If you had told me. L'avrei preparato per voi. Quindi. I. Would. Have. I would have. Prepared. Participio. Prepared. It. Cioè. L'avrei. It. For you. I would have prepared it for you. If you had told me. I would have prepared it for you. Allora. Se avessi saputo che lo volevi avere. L'avrei comprato per te. Quindi. If. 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 Had. Known. Se io avessi saputo. Quindi. If. I. Had. Known. Allora. Questo che possiamo togliere quando in mezzo alla frase. Quindi. If I had known. Lo volevi avere. Quindi. Tu. Lo volevi avere. Quindi. You. Volevi. Quindi. In perfetto qua. You wanted. Avere. To have. It. Lo volevi avere. Si avessi saputo che lo volevi avere. L'avrei comprato per te. Allora. Proviamo questo. Se. Mi avesse chiamato. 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 Ieri sera. No. Facciamo ieri. Se. Mi avesse chiamato. Ieri. Per dirmi. Che. Avevi. Intenzione. Di. Venire. Con. Noi. Stasera. Avrei. Fatto. Una. Prenotazione. Per. Noi. Mi vede che qua. Quando cominciamo a mettere assieme tutti i vari elementi del corso. Riusciamo a tirare fuori dei frasoni. No. Quindi. Mi avesse chiamato. Se. Lui. Mi avesse chiamato. Quindi. Iniziamo con quello. If. He. Avesse. Had. Chiamato. Participio di call. Quindi. Called. A me. Mi. Quindi. If. He. Had called me. Yesterday. Per dirmi. No. Con lo scopo di dirmi. Questo per è utilizzato con il significato di con lo scopo di. E quindi dobbiamo usare semplicemente in inglese to. Quindi. Dire mi. Cioè dire a qualcuno. To tell me. Avevi. Cioè questo che togliamolo. Quindi. Avevi intenzione di venire con noi stasera. You. Allora. Ho intenzione. I'm going. I. Intenzione. You are going. Avevi intenzione. You were going. Di venire. To come. Con noi. With us. Tonight. Allora. Avrei. Avrei. Questo è. I. Would have. I. Would have. Made. Passato di. Il. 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 called me yesterday to tell me you were going to come with us tonight, I would have made a reservation for us. Allora, quando dico questa frase, nota dove metto l'emphasi. If he had called me yesterday to tell me you were going to come with us tonight, I would have made a reservation for us. Allora, tutto il resto viene abbastanza, diciamo, detto un po' sottovoce. Se senti bene, io accentuo, cioè metto un accento su queste parole qua, verbo, c'è le parole chiavi, se vogliamo. Quindi, if you had called me yesterday to tell me you were going to come with us tonight, I would have made a reservation for us. Non dovete cercare di ripeterlo questo, cioè solo essere, tenere presente che l'inglese si sente in questo modo. Io spesso sento i miei studenti che mi dicono, if he had called me yesterday to tell me you were going, cioè proprio scandiscono ogni parola ed è pesantissimo, non è così, cioè if he had called me yesterday to tell me, c'è questo ritmo in inglese, you were going to come with us tonight, I would have made a reservation for us. C'è tipo un ritmo, una cadenza che poi verrà forse di sentirlo, però tenete presente questa cosa qua. Allora, quindi per, quando abbiamo la parola per davanti a un verbo, non è mai for, cioè non mettiamo mai for davanti a un verbo, no? e tantomeno non mettiamo mai for to, no? È solo to, ok? Quindi, se mi avesse chiamato per dirmi che aveva intenzione di venire con noi stasera, avrei fatto una prenotazione per noi. Quindi, if you had called me to tell me, per dirmi, to tell me, you were going to come with us this evening, I would have made a reservation for us. Allora, ricapituliamo. Avere e essere sono dei, tipo come dei trampolini che ci fanno tuffare automaticamente nel partecipio del verbo passato del verbo che segue. Quindi, prendiamo come esempio il verbo vendere. Vendere si dice to sell. To sell. Al passato sold e al partecipio passato anche lì sold. Quindi, ho venduto, ho venduto la macchina, quindi adesso non ce l'ho più, ho venduto la macchina, adesso non ce l'ho più. Avere, tuffarsi, dentro il partecipio, quindi sold. Prendere, prendere, si dice in inglese to take. al passato turk, al partecipio taken. Quindi, ho preso, ho preso, e quindi non hai bisogno di prenderlo te, quindi ho preso, si dice I have taken, I have taken. Quindi, andiamo da questo verbo avere e andiamo a cadere dentro il partecipio. Allora, quindi ho venduto, I have sold, e invece avevo venduto, quindi avevo venduto, è molto semplice, semplicemente I had sold. E' importante vedere che qua, comunque abbiamo sempre il verbo avere, adesso al passato, però ci tuffiamo sempre nel partecipio qua. E quindi avevo preso, avevo preso, non ho preso, che sarebbe I have taken, ma avevo preso, quindi I had. Ok? Quindi abbiamo questo verbo avere che ci porta al participio passato. Ne abbiamo un altro, quindi abbiamo visto che ho è un trampolino che ci porta al participio passato, avevo è un trampolino che ci porta al participio passato, e ce n'è un altro, ed è avrei, avrei è anche un trampolino che ci porta al participio passato, quindi avrei venduto, e quindi questo diventa I would have sold, I would have sold. avrei venduto, avrei venduto, avrei preso, ok? I avrei preso, avrei preso, ci dà I would have taken. I would have taken, quindi dopo have, dopo had, dopo would have, andiamo sul participio passato del verbo. Ed è la stessa cosa con il verbo essere, quindi se noi guardiamo il verbo essere, se io dico è è occupato, come per dire è preso, è occupato, è preso, parlando di una sedia, per esempio, al ristorante, è occupato, qua anche dico it is, verbo essere, e andiamo a tuffarci nel participio, quindi it is taken, it is taken, ok? E come abbiamo fatto con avere, io posso anche mettere questo è al passato, quindi posso dire era, era occupato, e allora dovrei dire it was taken, stesso meccanismo, ok? It was taken. Posso dire sarà, sarà, lo mettiamo al futuro, sarà occupato, ok? Nota che qua abbiamo sempre il participio passato, quindi mettiamo in inglese it will be sarà, it will be participio dopo essere taken, it will be taken, ok? E proviamo sarebbe, sarebbe occupato, ok? Allora cambiamo l'ausiliare, cambiamo la maniglia, quindi it would, it would be taken, it would be taken. Allora, se ti ricordi sono stato, sono stato, sono stato, I have been, I have been, sono stato. Ricordate che questo è un passato prossimo, e quindi questo verbo essere viene tradotto con have, quindi sono stato, I have been, e quindi sarei, sarei stato, in questo caso, questo sarei viene anche tradotto come verbo avere, e quindi I, però dobbiamo mettere il would, quindi I would, have been, I would have been, quindi sarebbe stato, sarebbe stato, si dice, it would have been, been, it would have been, it would have been. foster it would have been foster sarebbe stato fatto sarebbe stato fatto quindi it would have been done ok quindi qua abbiamo abbiamo il participio passato di essere che è been perché c'è il trampolino have ok have mi porta al participio passato del verbo essere e se abbiamo qua abbiamo il trampolino di lancio che ci porta nel participio passato quindi essere e poi abbiamo questo trampolino di lancio che ci porta nel participio passato di verbo fare ok quindi have been done due participi passati would have been done e vediamo che qua riusciamo a fare parecchi giochi linguistici quindi dopo essere e dopo avere ci tuffiamo automaticamente nel participio del verbo che segue dopo essere e dopo avere vai direttamente nel participio passato del verbo che segue sono come dei trampolini vedi in quel modo lì quindi come diresti l'avrei fatto i would have done it participio done sarebbe fatto it would be done era fatto era fatto it was done avevo fatto i had done se l'avessi fatto i had done it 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 i had done it